Per molti, quintia è bella, quintia formosast, multis, per me è splendida, alta, slanciata, mi candida, longa, rectast. Sui particolari pregi, haec egosic, concordo, singula confiteor, sulla sintesi bella, no, totillud, formosa negò, manca il fascino, non nulla venustas, è un corpo superbo totalmente insipido, nullintam magnost, corpore mica salis, bella e lesbia, lesbia formosast, perché è bellissima tutta, quae cum pulcherri matotast, ogni grazia, tonnebus un omnis, a ogni donna, sub ripuit, arrapito, veneress. Grazie.